E ci voleva Little Jacob per poter avere un'arma, pensateci voi, cioè nel senso... Che cazzo? Hola amigos, bentornati sul mio canale, settima missione del nostro bellissimo, fantastico GTA 4 Sempre in compagna di Nico, sempre in compagna di Roman Andremo a giocare Jamaican Heat Dove, vi spoiler, conosceremo un tale chiamato Little Jacob Passiamo al gioco signori Ovviamente è inutile ramentarvi che vi chiedo un like di supporto e un'iscrizione al canale Questa è un prassi ormai ragazzi, è una cosa che vi chiedo sempre Perché ho bisogno veramente del vostro piccolo supporto Che poi per voi è piccolo, ma per me è assai grande Che bel nome, Roman Bellic Enterprises, mamma mia, mamma mia ragazzi, mamma mia Hai riuscito a far ridere Nico, quindi complimenti per... come l'hai detto Eh già Per forza si stanno a chiamare tutti quanti Così dicono Ai ti ho fottuto signori Comunque erano le 4 e un quarto Giusto per farvelo sapere E l'orologio sul muro scorreva la stessa velocità con cui scorre Con cui scorrono i minuti del gioco Cos'è sta colorazione? Cioè, adoro Quasi una sorta di bianco e nero Giornata uggiosissima Siamo sicuri che sia tutto ok? Sì, è tutto ok Ora voglio anche scoprire poi le altre colorazioni del taxi di Roman Comunque 161 dollari Siamo quasi economicamente stabili Per aver iniziato adesso Uca, vieni qua Little Jacob Il Bob Marley di New York Oh, mamma mia Le voci così proprio sono da... Sege Sege, ragazzi Sege Shotla No, l'ho persa Cioè, c'era già Pensavo non ci fosse Ma perché fanno... Che palle Oh, non ho visto nessuno? No, ok A posto Ok, ci vanno a dare una pistola, è vero mo Mamma mia, ma Io sono lo spoiler numero uno Non c'ho vita, ragazzi Non c'ho vita per un cazzo Morirò, morirò Non c'ho vita Non c'ho vita Non c'ho vita, ragazzi Dove sono quei... Pacchettini verdi Non ci sono Scusa, scusa, Jacob Scusa Su, ce n'è a meno uno? No Merda Moriremo, ok Ok, è le tre per accovacciarti Jacob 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 Ok Eccoli Minchia Il secondo è che sì È uguale No, l'attacco è il primo È che sì Sono fratelli che sì Uguali Qua se mi... Shotano È la fine Oh, bello in testa Anche te lo vuoi in testa? Così? Bello Ok, ci ha messo un po' a mirare Devo un po' a prenderci la mano Però Ok, stavo negando nel niente Oh no Oh merda Dov'è? Sto a morire Sto a morire Sto a morire Sto a morire Ok, è cascato sotto Dimmi che Non è la polizia Ma è l'ambulanza Nico Tutto a posto? Sì, ok, non è la polizia Ho bisogno veramente di Un po' di stamina Basta con queste texture Che palle Oh, questo è il famoso bardo E fanno anche le freccette Vero E ci voleva Little Jacob Per poter avere un'arma Ma pensateci voi Cioè, nel senso Che cazzo? Ho bisogno di Rinfrescare La mia salute Oddio Ho fatto questa faccia Perché pensavo che La canzone che stava andando Fosse Immigrant Song Ma non era Ho sentito Tondorodoro Tondorodoro Ma mi sono sbagliato Però mi ascolto Un po' di classic rock Devo andare a casa Devo andare a casa A prendere Veramente La stamina Perché così Non ce la posso fare Quindi dato che la missione È dovuta veramente È più corta Che una sborrata Ho bisogno Di andare a casa E ripendermi Un po' La mia salute Oh merda Ha fatto manbassa Numero sconosciuto? Oh no Oh no Non devi rispondere Così a Vlad Tesoro Comunque Se siamo Nell'era In cui i videogiochi Secondo i produttori Se non hanno Un filtro Cromatico Secondo loro Sono giochi Di merda Prima tutto Caglio Mo tutto rosso E che cazzo Dimmi che c'è Una stamina Da qualche parte Di solito nelle case C'è O magari sto pensando Troppo a GTA 5 Vabbè Dormiamo Magari la risanano Dai dopo sei ore Vediamo che è successo Dovebbe essere anche notte Se non vado errato Sì Sono un grande ragazzi Sono un master Sono un master Infatti è notte Sì Benissimo Arrivo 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 Sarà esattamente Concrete Jungle Per Little Jacob Horn Le La